Gari, dale! Dale, Enori! Olanda, Eni! Ah, c'è? Ah, il tuo qua? Ti chiamo arriva! No ti chiede! No ti chiede! Oh, la mia corta! Tu sei già, Paiasso! Si, che, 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 che! Ti chiede! Issi già non va? Ah, il ci chiede! Nooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooo! Eso, que lo coge! Eso, que lo coge? No lo coge nadie, no lo coge nadie! Dale, hazta mirarren! Eh! Eh, nene! Es pa' tiras! Ah, una vera, una vera! A la vera! Nadie va! Un paio! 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 Sì, che è un'ora, è se? Si già ti gusti. Abargeta malo, eh! Abargeta malo! Incompatibile con barro. Non mi passate malo! Che è un po' che c'è la gente? È sicuro che c'è l'ora, dai un'gendirì. Non vaerkè là... Sì. Che, cacaz! Hai toto erano che il diritto? Che il diritto è un barriaco barresca, ma ne ha un vento. En barrio, en barrio. Vai, dai, eskutu carico, aguantate. En barrio. Un hombre, un bracentido.